candelora nane papa con le mani grassocce appese alle falde del vecchio panama sformato dice a candelora non ti conviene dai retta a me cara non ti conviene e candelora sulle furie gli grida e che mi conviene allora rimanere con te crepare qua di rabbia di schifo nane papa placido calcandosi sempre più il panama sì cara ma senza crepare con un po di pazienza guarda per dirla com'è chico ti proibisco di chiamarlo così e non lo chiami così tu appunto perché lo chiamo io così ah bene credevo di farti piacere vuoi allora che lo chiami il barone il barone dico che il barone ti ama candelora mia e spende per te per me spende buffone ma scalzone non spende assai più per te se non mi lasci finire spende per me e per te il barone ma vedi se spende assai più per me che significa si ragionevole significa che da prezzo a te unicamente perché tu ricevi il lustro da me questo non lo puoi negare lustro torna a gridare candelora al colmo della rabbia sì lustro di queste alza un piede e gli mostra la scarpa vergogna ricevo vergogna vergogna nane papa sorride è più placido che mai risponde no scusa vergogna io semmai sono tuo marito è tutto qui credi loretta se non fossi tuo marito e soprattutto se tu non stessi più con me sotto questo tetto ospitale tutto il gusto capisci svanirebbe qua possono venire a onorarti impunemente e tutti con un piacere tanto più grande quanto più tu diciamo così mi fai di sonora e vergogna senza più me tu loretta papa diventeresti subito una piccola cosa di poco valore e di molto rischio per cui chico il barone non spende che fai piangi ma no via io sto scherzando nane s'accosta a candelora fa per passarle una mano sotto il mento ma loretta gli ghermisce il braccio apre la bocca come una belva e gli addenta quel braccio a lungo a lungo senza lasciare stringendo sempre più forte rabbiosamente curvo per tenere il braccio comodo all'altezza della bocca nane di grigna i denti anche lui ma per sorridere muto allo spasimo che lo fa impallidire gli occhi gli diventano di punto in punto più lustri e più acuti poi quando i denti di candelora si staccano delizia si sente nel braccio come una bollatura di fuoco non dice nulla tira su pian piano la manica della giacca quella della camicia non vi è in su la tela si è affondata nella carne viva la manica bianca è pezzata nel mezzo di rosso una chiostra insanguinata la chiostra dei denti forti di candelora impressi lì tutti a uno a uno a sollevarla ti voglio ma alla fine sempre sorridente e ancora pallidissimo nane ci riesce il braccio è una pietà in giro ogni dentata ogni ferita e dentro la carne è nera vedi dice nane mostrandola il cuore così ti mangerei rugge candelora tutta aggruppata sul sedile lo so dice nane appunto per questo desiderio vedrai che ti persuaderai a non andartene togli il cappellino via un po di tintura di iodio per levare il veleno la bambacia fenicata e una fascetta di garza su nel cassetto della mia scrivania loretta il secondo a destra lo so che sei una bestiolina di quelle che mordono e appunto per questo tengo una provvista di rimedi urgenti candelora alza il braccio e lo guarda guarda di sfuggita il braccio nane in quel lato la mira è una meraviglia di forme e di colori candelora una sfida dispettosa ai suoi occhi di pittore che la scoprono sempre nuova e diversa in questa ora meridiana qua nel giardino della villetta sotto questo sole nero d'agosto che si frastaglia tutto d'ombre violente è spaventosa ritornata questa mattina dai bagni di mare scabra e arrostita dal sole e dalla salsedine ha negli occhi chiari bruciati nel mento un po rientrato nei capelli gialli rubiditi un'aria di capra addormentata nella volutà con quelle robuste braccia nude spellate e quelle anche poderose parti abbia da stracciare a ogni mossa la fragile vesticiuola aderente il velo azzurro che le stride sulle carni arse ah com'è ridicola quella veste candelora ha nuotato nuda per mattina intere nuda sulla spiaggia deserta se cosparse emaculate di rena infocata e sode carni al sole sentendo alle piante dei piedi il fremito fresco delle spume marine come può nascondere ora la nudità prorompente quella vesticiuola celeste messa per decenza in realtà la fa apparire assai più indecente che se fosse nuda nella rabbia e la nota l'ammirazione negli occhi di lui e istintivamente a un sorriso di compiacimento che subito però la esaspera diventa ghigno quel sorriso un ghigno che a un tratto si rompe in sindiozzi e candelora scappa via verso la villetta nana e papa quasi senza volerlo arriccia il volto in una smorfia monellesca seguendola con gli occhi poi si guarda il braccio ferito che al sole gli brucia forte poi chissà perché si sente pungere anche lui gli occhi dal pianto è atroce veramente in mezzo a un affoso meriggio di agosto avvertire così in una pausa la vita che pesa carica di vergogna e di schifo e sentire pietà mentre si suda del peso sull'anima di quella vergogna e di quello schifo nella tetragine di tutto quel sole torrido sul giardino frastagliato d'ombre al senso ora nana e papa un senso che lo prima lo urta e quasi lo sgomenta della presenza di tante cose immobili e come attonitamente sospese davanti a lui gli alberi quegli alti fusti da caccia la vasca con quel giro di roccia artificiale e con quello specchio verde d'acqua stagnata i sedili che aspettano egli può muoversi se ne può anche andare ma che stranezza si sente come guardato da tutte quelle cose immobili attorno e non solo guardato ma anche come legato dal fascino ostile quasi ironico che spira dalla loro attonita immobilità e che e che gli fa apparire inutile stupido anche buffo il suo potersene andare rappresenta la ricchezza del barone chico quel giardino egli non e papa vista da circa sei mesi e solo questa mattina ha provato il bisogno irresistibile di porre sotto gli occhi a se stesso e a candelora ritornata dal mare la sua vergogna e quella di lei in tutta la sua nudità ma ridendo perché candelora pretendeva d'uscire da quella vergogna ora che a suo dire potevano già perché si vendono bene ora i quadri di nana e papa e il valore della sua arte nuova personalissima si è imposto non già perché sia realmente compreso ma perché l'imbecillità dei ricchi visitatori delle esposizioni d'arte è stata costretta dalla critica a fermarsi davanti alle sue tele la critica via una parola la critica una parola che non vive se non nei calzoni di un critico e il critico a cui candelora un giorno per disperata volle andare a gridare in faccia se era giusto che un artista come nana e papa morisse di fame quel critico in più ascoltato di tutti ha voluto sì con un magistrale articolo richiamare l'attenzione degli imbecilli sull'arte nuova e personalissima di nana e papa ma ha voluto anche che questo riconoscimento dell'artista fosse non diciamo pagato ma graziosamente compensato con la più viva gratitudine di candelora e candelora subito non solo a quel critico ma a tutti gli ammiratori più fanatici dell'arte nuova del marito inebriata della vittoria che forse le pareva dovesse costarle chissà quanto subito si è dimostrata gratissima gratissima a tutti a quel barone chico in specie che ecco è arrivato fin anche ad alloggiarli nella sua villetta per aver l'onore di dar ricetto a un portento dell'arte a un figlio della gloria e che trattamenti che regali che feste se non le è costato nulla far così niente di male povera candelora le ha fatto paura la povertà ecco dice di no lei dice che le faceva rabbia non paura perché quella povertà non era lo stento non era l'avvilimento era l'ingiustizia dato il merito di lui questa ingiustizia ha voluto vendicare e come eccolo come la villetta l'automobile il canotto ori gemme gite abiti feste e ha provato un gran dispetto per lui rimasto tal quale né triste né lieto sciammanato come prima senza altra gioia fuori di quella dei suoi colori senza altra voglia che di scavare di scavare nella sua arte per il bisogno sempre insoddisfatto di andare in fondo ad stessa quanto più in fondo fosse possibile tanto da non veder più nulla della buffa fantasmagoria della vita che gli sagita attorno forse anzi certo rappresenta la sua gloria questa buffa fantasmagoria le gemme il lusso di loretta gli inviti le feste la sua gloria e anche perché no la sua vergogna ma che gliene importa tutta la sua vita tutto ciò che di vivo è lui e gli lo mette l'ora lo spende per il gusto di far carnosa una foglia facendoci gli stesso pasta carnosa fibre e vene di quella foglia rigido e nudo un sasso che si senta e viva sasso sulla tela e questo solo gli importa la sua vergogna la vita la vita degli altri cose strane e transitorie di cui è vano a tener conto l'arte sua la è sola vive l'opera che prepotentemente piglia corpo dalla luce dal tormento della sua anima se è stata così la sua sorte è segno che non poteva essere altrimenti gli pare già tanto lontana a pensarci e così come da lontano ha detto a loretta questa mattina che gli sarebbe piaciuto certo ma senza dare alcun peso alla cosa gli sarebbe piaciuto trovarsi accanto nella vita una buona compagna a cui la povertà non avesse fatto tutta quella rabbia una compagna umile e mite sul cui seno avesse potuto riposarsi che gli avesse ispirato con le sue sofferenze la stessa pena che gli ispirava allora la sua arte misconosciuta loretta naturalmente è saltata addosso come una gatta inferocita ma che fa intanto non ritorna giù con la tintura di iodio la bambagia e la faccetta se ne è andata su piangendo poverina vuole essere amata adesso loretta amata da lui forse per dispetto della sua indifferenza non è una pazzia se egli la amasse davvero dovrebbe ucciderla ci vuole quella indifferenza come condizione imprescindibile per sopportare la vergogna che la gli rappresenta accanto uscire da questa vergogna e com'è possibile ormai se tutti e due l'hanno dentro fuori attorno l'unica è questa non darci importanza eseguitare lui a dipingere lei a divertirsi con chicco per ora poi con un altro ma anche con chicco e un altro insieme allegramente cose della vita sciocchezze in un modo o nell'altro passano e non lasciano traccia ridere intanto di tutte le cose nate male che restano appenare nelle loro forme sgraziate e sconce finché col tempo non crollano in cenere ogni cosa porta con sé la pena della sua forma la pena ad essere così e di non poter più essere altrimenti è appunto in questo il nuovo della sua arte nel far sentire questa pena della forma sa bene lui che ogni gobbo bisogna che si rassegni a portare la sua gobba e come le forme sono i fatti quando un fatto è fatto è quello non si cambia più candelora per quanto faccia non potrà più per esempio ritornar pura come quando era povera sebbene pura forse non è stata mai candelora neppure da bambina non avrebbe potuto fare ciò che ha fatto e goderne dopo ma come mai così all'improvviso questa nostalgia di purezza di mettersi con lui adesso appartata tranquilla modesta amorosa con lui dopo quanto è avvenuto quasi che lui adesso sia più in grado di prendere sul serio qualche cosa nella vita è un amore poi così tutto quel cito come quello di lei con l'immagine buffa di chico e di quel critico e di tanti altri che attorno a lei e a lui idillicamente abbracciati si metterebbero a fare giro giro tondo al sole il sangue si è tutto aggrumato e incrostato sulle dentate e il polso e anche un po la mano gli si sono gonfiati e incordate le vene l'anepapa si scuote dalle sue considerazioni e s'avvia per salire alla villetta chiama due volte prima dalla scala poi dalla saletta d'ingresso candelora candelora la sua voce rintrona nelle stanze vuote nessuno risponde entra nella stanza accanto allo studio ovè la scrivania e da un balzo indietro nella gran luce ferma in quella stanza bianca candelora è buttata per terra lunga stirata con le vesti scomposte come se si fosse rotolata una coscia scoperta accorre le solleva la testa oddio che ha fatto la bocca il mento il collo il seno sono macchiati da un giallo nerastro ha bevuto la boccetta del iodio e niente niente le grida candelora mia ma che sciocchezza hai fatto bambina mia non è niente ti brucerà un po lo stomaco su su cerca di sollevarla e non ci riesce perché la poverina s'ha indurita nello spasimo ma non le diceva poverina lui bambina bambina perché gli pare un po buffo il fatto che abbia bevuto la tintura di iodio bambina le ripete la chiama anche scioccarella sua e cerca di tirar la veste azzurra labile su quella coscia scoperta che l'offende e torce gli occhi per non vederle la bocca così tutta nera la vesticciuola si lacera allo strappo della sua mano convulsa e scopre di più la coscia è solo nella villa loretta ritornata quella mattina dai bagni di mare prima di partire volle licenziare le donne di servizio nessuno dunque può aiutarlo a sollevarla da terra nessuno può correre a chiamare una vettura per farla trasportare a un ospedale per un pronto soccorso ma per fortuna ecco dalla via la tromba dell'automobile di chico il barone e poco dopo chico appare sbalordito con la faccia gialla di vecchio ebete sul corpo giovanile sperticato elegantissimamente vestito e che senza volerlo sporge l'occhio con la caramella e fissa quella coscia scoperta aiutami a sollevarla per dio gli grida nane esasperato dagli inutili sforzi ma appena la sollevano dalla mano rimasta schiacciata sotto il fianco casca a terra una rivoltella e lì dove era il fianco si scopre una chiazza di sangue ah ah gemme allora nane trasportandola con chico verso la camera da letto non è indurita dallo spasimo loretta ma dalla morte nane papa come impazzito appena disteso il cadavere sul letto grida a chico chi era ai bagni con voi dimmi chi era ai bagni con voi quest'estate chico smarrito fa alcuni nomi ah per dio esclama allora nane feroce venendogli addosso afferrandolo per il petto e scrollandolo tutto ma è possibile che dobbiate essere tutti quanti così stupidi voi altri che avete un po di quattrini così stupidi noi fa chico più che mai invalordito rinculando a ogni scrollone ma sì ma sì ma sì seguita a inveire nane papa così stupidi da far nascere la voglia a questa poverina d'essere amata da me capisci da me da me amata da me e rompe in un pianto disperato abbattendosi sul cadavere di loretta